Una serie di libri Il film di Milano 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 Sto salendo piano piano Ma vai a vincere a cantare Uffa Cosa è venuta E' proprio giusto la parte E' un film di Milano Brava, più metti che il mio cappello. Andando a cagare. No, tutto cagare. Che curone! non ce c'è la faccia super la fa sesso delle impressione sull'ultima non è così non è così non è così non è così la mano scuola vabbè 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 You have to bitch! No, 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 no. Che bei culi che tenete Che cavolo è avere un bambino Che sei una...come cazza chica Tu! Tu! E' l'occhio! E' il portaggio tua! Non partire! Non partire! E' mia! E' la faccia! E' la faccia! E' la faccia! Tre di... Uuuuuh! A destra! Per piacere! Mi ha caffetta zoomando i primi piani di sì! Infatti Laura ha detto che è scappata! E' no! Dalla vita mia risu! Fa una storia che è riuscata! E ora fingi che non c'è E' successo, sei cambiata! E' oltre a dire questa cosa Sei ancora quella che è Casino Pucato di chi? Con te è successo, sei scappata! E con te anche la mia vita L'ho cercata, l'ho cercata! Ma l'ho provata solo E' qualcosa di grande tra di noi E non puoi cambiare mai Nemmeno se lo vuoi Nemmeno con la vagina C'è qualcosa di grande tra di noi E non puoi scordare mai Nemmeno se lo vuoi E non puoi sapere E non puoi cambiare mai Lo so è il presente E non puoi coprire E non puoi neanche la mia vita No, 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 c'è qualcosa di grande tra di noi che non puoi scordare mai a te, nemmeno se lo vuoi. C'è qualcosa di grande tra di noi, è una cosa buona. Allora, capatolo mio, si chiamano di Kicca, spazzolino di Gritti, l'ho dimenticato lo spazzolino. Dai, vengerà. Camela, scusa. C'è la te, è... Così, come? Dove è andata? Scusa, cavolo! Ma che cazzo facciamo? Ma sto venendo. Ma che cazzo facciamo? Stai guidando? Stai guidando. No, non stai pesando su hearts, non stai capitolo. Il piano spune la nascak. Si! wären la Moreno. Yes, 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 yes. Questa, hai pensi? Maria! Ma,甚麼! Ma, bravà, bravà! Cosa l'Aminia domini? Tenemos un cuore che ripahelo! Oh mio, non mi guardo. Tu cazzo facciamo? Da, non mi guardatevi. Sopara! Ma c'è qualcosa di grande tra di noi, che non lo vuoi sordare mai, nemmeno se lo vuoi. C'è qualcosa di grande tra di noi, che non puoi sordare mai, che non puoi sordare mai. Ma ti ascolta Pagli, sei che so, non hai conoscene perché oggi non me ne sono definite. Però, non voglio dire, adesso io me ne vado e non è questo il modo di sordare sul RaiMedia 7 TV o Kremium. BASTA! Ah! Guardate, c'è una vacca per terra! Prisa! Ore la fattura delle balene! E' il brindisi, è mezzanotte meno un quarto, è ancora il primo giorno. Laura e Anna! Laura e Anna, venite! Prontino, bruttissimo, orrido e di Laura, chiariamolo! Laura e Anna, venite! Su, su! Su, su! Lo ci capete, grande idea di Daniela! Yuppiii! Grande idea di Daniela! E' il mio cuore! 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 Brindisi! Che stanno là, iddio! A questa vacanza! A questa vacanza! A questa vacanza! Che sia piena di gioia e di felicità! E' il mio cuore! Dabila è di tappa in culo! E' di tappa in culo? E' di tappa in culo?! Si è metta in dispersemattezza! Che lascia.. Quanto speranza di lasciare a casa, che abbiamo lasciato a casa dispiacere anche se qualche momento di abbattimento è concesso! E' logicamente.. A noi! A noi! Quei dopo quattro anni siamo riusciti ad andare in vacanza e intiamo! Eeeeh! La faccia diceva male! E'. E' il mio cuore! La faccia diceva male! il mobili, io faccio una bani ora devo tagliare accosta, accosta, accosta accosta, accosta, accosta accosta, accosta accosta così, accosta te accosta te si dice, accosta, accosta vabbè ragazzi un saluto, ci vediamo fra un po' è meglio un saluto, un saluto il rutto a saluto a vostre in questo video c'è su Laura ciao ragazzi il mio figlio è un fratino chi lo fa è separato ragazzi, posta, Laura scopriamo come non fare i figli Laura e i rutti si parla in questo modo in questo modo in questo modo in questo modo in questo modo